Mi fa il politico, il potere è lì, e poi passa avanti a tutti, capito? Comandi, cioè, così... L'uomo delle stelle si fermò a guardare l'ennesima remota civiltà lasciata in fondo al mare, lasciata in fondo al mare Ma solo il grattacielo e l'ambizione sovraumana evolvono e divertono la specie e la rendono sovra...